Hi, welcome to Petralia Soprana, and today is a beautiful sunny day here in Sicily. As you know, we are live. This is a live broadcast. We are not. This is not a recorded video, so please share this live broadcast with your friends and enjoy. Let me introduce these beautiful people. Good morning. Good morning. I am Santina Messineo and would like to accompany you during your journey in Petralia Soprana. Santina will be our tour guide here in Petralia Soprana, and then we have Ileana. Ciao Carusi! Yes, we have to say that in this part of Sicily we have to say Caruse and Carusi because we are more or less in the middle of Sicily, but they used to say Caruse and Carusi. That means, of course, ladies and gentlemen. And then we have... Ciao Giovanna! Ciao Carusi e Carusi! Welcome in our courtyard. And look behind. I think that you have been following us for a while. You already know Claudio. Ciao picciotti e picciotte, bellissimi. And now there is a new entry, Mr. Alfredo, salutiamo a tutti. Alfredo. Carose, vecchie e ranni. Alfredo is a proud Sicilian, an authentic Sicilian, and they are too proud Sicilians, to be honest, and we can spend more or less 1 hour with them to enjoy how to make Sicilian basket. And then the second live streaming is dedicated to Giuseppe. Giuseppe is a professional chef. She's Valeria. And is a friend of mine. Is not only a chef. We met each other long years ago, and so it's really my pleasure to arrange this live broadcast with you. But now I want to say where we are. We are in Petralia Soprana, and Petralia Soprana is a small medieval village in the heart of the Madonie Natural Park. And before to have a walking tour, I want to say why I am here. And so please, Ileana and Giovanna, do you want to say something about this beautiful place? Sì. Ok Carusi, questo è un tipico cortile, it's a typical courtyard in Petralia Soprana. E abbiamo un progetto. We have a project to improve the ancient Trevalli. And today we have Santina to explain and translate for us and for Ileana. Questo progetto è per recuperare un antico mestiere. Allora, this project is to improve ancient and made baskets, okay, made by willow, and they are weaving willow. And this was very used in such place during winter, because people in winter days when they couldn't go to the countryside, they made baskets, and they used baskets to carry fruits on to storage vegetables and so on. We can say they were the shopping bags, the ancient shopping bags. Okay? Petralia Soprana, as said before, is a beautiful town in Madonie Mountains. It is 1,147 meters above sea level. It's a very ancient town. Since in 2018, it was the finest village in Italy. We won this
competition. It won this competition. This is a competition about small village all around Italy. And Petralesi, I Sopranesi better, are very, very proud of it. Soprana is a beautiful place to live in. There is silence, quiet, and people is very, very friendly, as they can say. As you can And you can find, of course, terrific food here, only organic food. You can taste vegetables, organic vegetables, cereal, cheese, And cake, meat, of course. Sì, and a typical sauce. tomato sauce, bread with ancient grain, cakes come lo sfoglio. Sfoglio is a particular cake made with the fresh cheese and chocolate and so on, but it smells very, very good. Okay, so I hope you, to come to visit Italy, and first of all I hope to come to visit Petralia Soprana. Sì. Noi abbiamo un progetto con Ileana di fare rivivere il cortile, i cortili dove abitavano le persone e dove lei ed io siamo venute ad abitare da Palermo qui perché pensiamo che dove le nostre vite si sono intrecciate, Sì, un infatti. po' come Come quello che l'intreccio. faremo vedere oggi, il mestiere di oggi. So they, Sono incrociate, intrecciate con l'idea di fare rivivere appunto questo cortile e farla la best destination in Petralia Soprana. so they want to keep alive this corner because over the years a lot of people moved to the big cities, and so only few people still live here in Petralia Soprana, and it's a pity because it's a beautiful village, and so I'm very happy that Ileana and Giovanna are improving their time and energy to preserve this authentic area of Sicily. So thank you to do this. sì, è possibile venire qui da noi, anzi venite da noi, potete vivere una esperienza bellissima, dormire in queste due case, queste sono le nostre case, Verso est è Casa Antica. potete So dormire. they are the owners of these two beautiful buildings. As you can see, the wall is really authentic, made by stone. Like people used to did in the past. Sì, dormire, ma anche fare esperienza, imparare, portare con voi un ricordo autentico. Venire qui a stare con noi è più di una vacanza, è un'esperienza, significa conoscere, scoprire, lavorare con noi, stare in nostra compagnia. Questa è la vita autentica e lo spirito del nostro borgo. Sentire, odorare, sono tutte cose che potrete vivere insieme a noi a partire da questo cortile alla scoperta del territorio. Che si chiama il Curtiglio. Curtiglio. Tutti i cuttigliari. Curtigliare. So they want to show you. So it means to cheat, or Tigio is what's up.
Yes, also. So they want to show you the most authentic part of this area of Sicily, and you can live, eat, and do what Sicilian people really do. And so you will be an authentic Sicilian here in Petralia Soprana. Okay, once in this courtyard, people sit out and they work, they cheat. And they say, how are you? Kumma che dici? Kumma che dice siciliano? Che si dice kumma? Non si può tradurre, we can translate. Kumma che dice, but life was in the courtyard. And Yes, they used to spend a lot of life time was, outside. more authentic than the real. They were very, very friendly. Vi aspettiamo. Ma facessi lei antichia di promozione, ma facessi lei. In mezzo a noi, vogliamo gustare i nostri prodotti tipici che fanno gola a tutto il mondo. Allora si presentasse, bene, si allora. presentasse agli amici nostri, lei che cosa fa nella vita? Che mestiere, Io che fa? stai facendo Come da- si chiama, non so che fa e quando ha cominciato a Io sono farlo? Alfredo La Plata, Eh. del bluff. Cominciai a fare i panari a cartelle quando era caloso. E ho coltivato questo mestiere che è una cosa bellissima. Cartelle E vado bello. girando tutto il paese, faccio delle mostre, ho fatto delle mostre castellane, bluff, Petralia Sottana, ho fatto la sala del Finocchietto, una cosa bellissima, e si continua a lavorare. Fino a che io ho 100 anni continuo a fare sempre questo lavoro. E ci vuole dire agli amici nostri quanti anni ha lei? Io ho 77 anni. E allora facciamo un bello saluto all'America, ai nostri amici americani, Tante belle cose a tutti ai gli nostri americani. amici canadesi, e ai nostri amici australiani e a tutti gli Tanti europei. auguri per tutti. Forse, Siamo con voi, venite a trovarci. Arrivederci. Claudio, tu non so come dire agli amici nostri. Allora io ci faccio una filastrocca, va bene? Eh. E tu lì, 7 femmine e darì. L'utaria è troppo poco, 7 femmine e un cuccopo. Il cuccopo è troppo ruci, 7 femmine e una nuci. E la nuce è troppo dura, 7 femmine e una mula. E la mula è tacauci, 7 femmine e una fauci. E la fauci mette l'ulino, 7 femmine e un barrino. Lo barrino canta la missa, 7 femmine e una badissa. La badissa fa la scuola e la fa le picciriddi. I picciriddi c'hanno fame e non hanno chi mangiare. Se ne vanno a un mulinaro non aveva farina. Se ne vanno a Aiaddina. Aiaddina furria, fece no, quanta mia. La pesano con la statia, 7 dummene e dumonnia. Questa è una vecchia filastrocca antica, diciamo, siciliana, che poi ogni posto ha riconosciuto diversa, ed è bella perché è la nostra identità, diciamo. E niente, io sono felice stamattina di essere qua con l'amico concorrente, infatti già ci siamo tirati 2 ceste in testa perché noi vinno io, noi vinno più picca, noi faccio meglio. Insomma, ne stiamo acchiappando, però Infatti è diverso. però la prossima volta li facciamo a Siracusa, quando voi venite a Noto li facciamo a Siracusa insieme, li facciamo. A meno che io in casa e sei pigli che io stavo delignando. So the two sides of Sicily are meeting in this corner. Sicily is a mountain region. Yeah. Allora, volevo dire una cosa. Poco fa voi avete accennato sulle Cummarate. Voi sapete che in Sicilia l'unico paese che porta nelle Madonie, che porta ancora questa cosa, ogni anno la notte di San Giovanni si rinnova Cummarate o Comparato a Castelbuono. C'è proprio, si faceva una pignata alle favi con Cummarate o Comparato, e c'è una storia insomma bella su questo. E, andatela a approfondire perché è bellissimo. Comparato o Comparato. Ecco perché Dopo se no, loro no, poi mangiano le fave. Certo. Non c'è questa cosa delle fave. Sì, perché è l'unico paese che ha tenuto proprio questa identità. Allora, io devo dire che il soprano non ha questa identità di Cummarate, perché soprani nobili hanno Allora, io vorrei fare una cosa. deviato. Se tu mi riprendi io spiego lavoro, una per cosa di poi- lui e una cosa di lui. Allora abbiamo questa tradizione, cioè Cummarate si dice come è. Sì, sì, Ma sì. non più Però avevamo un tanto. cuttiglio qua per Un cuttiglio, richiesti. tutti Io sono il primo cuttigliaro perché a me piace sparare e sapere cose Ecco, tutte allora vedi che voglio WhatsApp sapere tutti moderno. ingiunchiolamente di tutto, voglio sapere. Volevi che WhatsApp moderno. Tutti. Poi non parliamo di maiari, perché io coltivo erbe officinali, quindi sogno la maiara di posto, tutti le mali metto a posto. Era maga, era strega. No. Ah,
she's a witch. Oggi noi abbiamo qui due persone lontane come età, ma che lui è la tradizione e lui invece è chi continua la tradizione. E questo è importante perché significa che questo mestiere antico non va perso. non si perde, è ancora qui. Alfredo, che lavora da quanti anni? Da quando 30 anni, 40 anni. 40 Sì. anni. Sì, sì. Questo è il lavoro, adesso che c'è E che lui ha tutto lo un stai suo... facendo un forno, un panarietto bianco, lo salace bianco. E lui Che lavora tiene- in un modo e Claudio A me non parlare di travaglio perché io travaglio non ne ho voluto mai nella mia vita, quindi cioè, cominciamo già a sbagliare a parlare di e travaglio. Claudio lo fa in un altro modo. Sì, sì, no, le tecniche sono diverse, però no, questa è anche antica come tecnica, solo che sono due, io ripeto Sicilia di Oriente, lui, sono due tecniche completamente diverse con materiali It's a diversi. different job. Questo si chiama manciuni, si chiama, che sarebbe i polloni dell'ulivo casucchi dei subecchi, quelli che fanno male alla pianta, o manciuni, come a mia, manciuni. Manciuni, io hanno infatti mi messo vicino al chef io. So they used to different style to make this basket. Sto facendo un so. We can see this is the. Come si chiama questo? Questo si chiama sole, questo è un fondo. This is ed è a un sun. sole, perché l'intreccio parte da una croce, poi dalla croce diventa sole, sempre dopo la tempesta So che the first step is a cross. diventa sole. Questo sole è piccolino così, sto sole poi io lo distruggo, sempre lo solito, la tempesta, e poi arrivano soli più grandi. Allora così potrebbe essere un sottocaffettiere, un sottopentolo, un portasaponette, qualcosa di, perché a scuola potrebbe essere tante cose. Così più grande potrebbe essere un orologio da parete, mettendoci le lancette e il motorino. Cioè si possono fare 2000 cose. E l'intreccio è bello perché intanto è un atto d'amore, perché se voi notate l'intreccio sta ovunque, nelle coppie, ovunque. È un atto di fiducia, l'intreccio sono le materie prime che si uniscono, destinate da quando sono nate a stare insieme, quindi l'intreccio è una parola bellissima, se vuoi, è un atto bellissimo. Cioè chi glielo devo dire al mirto e all'ulivo che sono chi incontrare possono venire da 10 km diversi, profumi diversi, colori diversi, però insieme. Se uno delle due lascia come la coppia e finisce. Cioè, l'uno The deve balance lasciare- is È important. romantico, L'intreccio alla È continuità amore. della vita. Ecco, bravo, vedi che poeta. Vi faccio vedere un'altra Bella fase di lavoro. Ora comincia a fare un'altra fase di lavoro, già il fondo già è Questo che cos'è? Che sta facendo? questo è un fondo già finito. Ora continua una fase di lavoro. Si costruiscono le pareti per poi continuare a intrecciare, questa qua. partendo dal fondo già costruito. Prima ci metto si- un giro di salace Esatto. e poi come finisce questo giro comincio a metterci le canne. Faccio vedere come si fa. Sì, come è sceso. Una punta Ma è lo stesso poi il risultato? Sì. Solo che tutti lui ha quelli una uguali. tecnica di Sì, partenza completamente diversa nel creare il fondo, nel creare la croce, diciamo, di cui parlava Claudio. So Ma the poi result is the same, but the beginning is totally different. And the techniques are different. poi si costruiscono le pareti alla stessa maniera in base a quello che vuoi realizzare. Quindi le vai stringendo piuttosto che più larghe, a secondo se devi Questo per fare. esempio Questo devo è un creare cestino. un altro sistema particolare. Questo sarà fatto come una Un portabottiglie. no, un portabottiglie Sta piovendo. una garaffa Ok, fino vabbè. a qua gira e poi parte il manico come questa qua. Ok, come fosse una tazza, quindi. Questo di qua fino a qua. Siccome sta Non piovendo. è che piove, Like a cup. It is raining non è today. che piove. Quindi ha iniziato lui dal fondo, adesso ha messo tutti i pilastri che serviranno per intrecciare il laterale, fino a chiuderlo con l'intreccio finale doppio, e poi si crea il manico o i manici, perché possono essere anche due, e realizzare appunto un portacaraffa, un utensile diverso dal cestino, dal tradizionale panaro. Ecco.
la caccia per Ma andare. sicuramente, visto che di Io ero andato a blufi... cavallo. This is amazing, guys. È una cosa bellissima. Questa che c'è che dopo non ce l'ho He più. loves... Non ce l'ho più. Allora, poi se ti posso, guarda Rossella, Rossella insegna a intrecciare ed è bravissima. Guarda che lavori che fa. Poi la donna che intreccia, se voi ci pensate, è favolosa. Cioè proprio dà un senso di... Perché l'intreccio è donna comunque, se ci pensate. La donna è più creativa. Quindi guardate che lavori. Belli, belli. Sta attento Cioè, che l'infezione... Ciao Rossella, nice to meet you. Guess who is Rossella? The name is very similar to mine, but she has one more S. And we can say Rossella who is. Possiamo dire chi è? Allora Rossella è da brava picciotta che su poi t'ha chiesto. ecco, ti pareva. Facciamo una scena insieme, dai. Ma Ruggiere mi ha lassato, la sodote me l'hai ammuccato, e ma sogera mi ha frustato. Tu sei un pezzo disgraziato, amma figlia consumato e sei sempre indisperato. Io mi giro da parte, la mia panza è un'opera d'arte. E poi quando la mattina io esco, vado nelle vie a vendere, perché io faccio il raccoglitore di erbe selvatiche, no? Allora faccio, arrivata riga a bicicletta, arrivata a rivista, tutti i film ne vedono la vista, quando sono in pezzi. Addi tu dottore e magari farmacista, muriazza Peppina. Chi sto scemo stamattina? E chi un lario sa compare non si può manco tagliare. Chi un lario di uno scecco sta fetendo quanto uno becco. Mamma mia. Ma lontano muto muto, cosa afferri è un noto. Io più lei non scecco, ma vi rendete conto come mi trattano a me qua? Vabbè, ma non si può lamentare, come l'ho trattata prima. Caso io più l'aria di uno scecco, che mi è muccato a sua Questo figlia, io non l'avrei mi è mai muccato. Cioè io canto tante poesie d'amore. Può essere una poesia d'amore. Ah, caso io più l'aria di uno scecco. Chi c'è? She's his wife. Meno male che a me mi ha difeso un chef, meno male, che ora... Meno male. Mannaggia. Ma chi fa chiovi, Carusi, chiovi? Ora giudice la maiara giudicemo. Io giustamente vengo da Siracusa, posso raccontare la storia di un erbolista siracusana perché a me mi sta a cuore. Ce l'avete presente l'umare di Siracusa? Li pezzi niuri, l'usolo cucenti, e l'onde che spattano dalle scoglie prepotenti. Sutta una rutta in faccia all'umare, una femmina sola ci abitare. La chiamavano la pellerina e di ogni erba ne faceva una medicina. Di levante a punenti da curava un sacco di gente. Di lavanza e per la testa la nepedetta era a tempesta. La mortiglia per un diabeti e la ruta un poco feti. La usava un po' malocchio e sabbaggio lo finocchio. Per la gente affamata la sfodelo era patata. Insomma, la maiara dello posto, tutti i mali li mette a posto. Per lo sinnico e lo parrino, agliamente e potesino. Volete si consultava e le spirite scacciava. E la notte di San Giovanni le preghiere erano ranni. Con la luna gli da parlava e la gente le curava, voglia. Se la voglio ringraziare, a pellerina gli a tornare. Io mi assetto un bacio allo mare, di lontano gli da merrire e mi scaccia l'occhio, io la voglio ringraziare in ginocchio. Insomma, la pellerina è una storia comunque che io mi sono inventata, perché la pellerina era una nobildonna e si era innamorata di un pescatore che di nascosto si vedevano sul mare. Però lui, sto pescatore, non è tornato più perché è morto in mare e lei si è abbandonata e si è fatta morire perché non voleva mangiare, sapeva che il chef già non c'era, era disoccupato in giro. Quindi, insomma, a Strem non c'era lo chef. E niente, però io l'ho girata a una maiara, una magara, perché poi le magare sono... Meglio quando fai il lavoro con le canne. Aspettassi che va a inquadrare. Guys, of course I cannot translate. This is too difficult, but I want to show you this beautiful gift. Giusto, mi pare giusto. Guarda che mascio. E io sogno ora il cestaio, ma prima era il cestaio matto, ora sogno il cestaio disoccupato. Perché c'è? Ma non era manco pochissimo, manco una dicchia di gloria, niente, proprio. Ce l'avete tutti con me. La presentazione fa tanto. Ah. La presentazione.
Mister, ma l'acqua a chi serve? L'acqua veramente è meglio vino. Non spiegò? Per mettere a mollo il materiale. Metterà molto materiale. Per arruggiare sempre l'acqua, no? Metterà molto No, materiale. mio nonno la metteva in ammollo per Sì, renderlo più malleabile. Sì. Allora, facciamo una cosa. Prima chiudiamo questo. Ma si vendono? Questi sono i suoi, un poco sono i miei, ma lui è più bravo, dai. Camurria. I suoi che noi. Camurria is a typical phrase in Sicily. Camurria, che tanto. Camurria. Camurria means It means Trouble. that's a pain, no? Like a pain. we can translate camurria. It's a Sicilian slang. That means it's boring, but very, very boring. Very boring, yes. And so we can use this expression when to do something, and we used to say chi camurria, per forza l'affare. Infatti. Ecco. Vuoi travagliare, tu mi da allontanare, nome e nome te la scordare. Ma proprio ti lontano te la fare. Se tu mi avvicini mi rovini le mattine, ma proprio non vuole capire proprio. E poco fa, come ho detto, noi siciliani siamo salutafossa come spagnoli, proprio travagliatori come francesi, manchi calata, traggeriatori come greci, e misterioso come all'arabe, no? È giusto, diciamo, chef? La tua proprio a posto. Io la mattina mi sono scritto, ma scusa, ma se c'è tanta gente che cerca travaglio, ma proprio a me per a cercare, cioè, ma che si pazzo? Ma siccome io voglio bene, non so che io vuole sappiare, o no? Faccio male. Certo, c'è tanta volontà. l'altruismo fa parte di noi. Giusto? Noi altri siamo siciliani, siamo bravi a essere altruisti, no? Sicilian people is wonderful Bravo. people. Avanti, ti parliamo in siciliano, forza ma We are a melting pot because, as you know, we had a lot of dominations, and so Sicily is the result. Arabian people, Greek, Romans, Norman, Spanish people. Arabs, yeah. Questo è un passatempo Sì, per non invecchiare. Da Ah. 70 me ne va a 60. So it's your secret. He told me that To be young. this is the secret to keep yourself young. Ecco, appunto, non ci voglio. con la ghiaccio e le cannicetti, io facevo le panaretti. Ma in fretta lupa chiaro, si mi sa piove e se ne separo, mannaggia la miseria. Sento lo sciauro della paglia, di lontano lo scecco raglia. Con le mani con Mattia veramente mi furria. Stai pensando a una carusa, una bella carusa. Ci scrivi una serenata, una canzone l'hai scritto, no? Ce la voleva, ma va bene tutto, come fotte di vino, non ci fa niente. E lo chef che mi fa un po', mi fa gola, veramente no, tu. Cazzo, stai attento. Spero che... Chef, ma oggi si mangia un lassi di uno che si caghi. Sta facendo cagliera a preparare a mangiare tu. Prima la caria io devo fare, devo provare prima che voi provate, aspetta, prima che voi mangiate, ci vuole una caria che deve sapere se fa male, se fa bene. Certo, io sogno più disgraziato che è venuto all'Oriente, da Dai greggi, un più poverino. dal dramma di tutti i Io morti greggi. fame c'è Dal nascito, dramma dei sempre, grammi disperati, nasce. dalla tragedia antica, giusto, io vengo Dai dalla mera ancora tragedia. più greci, No. dai mera proprio. Non cominciamo a vedere dove veniamo Quindi qua. più di lei di caria ho bisogno Meno di... 5, 12 meno 5. Insomma, per esempio, io volessi sapere sto chef che ha fatto. Ah, aspettassi, mi facci sapere di ca. Ora le svelerà. Ora le svelerà. Se non si bagnano si rompono. Allora, che stiamo facendo? Perché stiamo bagnando queste Stiamo cose? bagnando i sasi perché a intrecciarli si asciugano e poi si rompono. Invece così si ammorbidiscono e il lavoro viene meglio. So, E continuiamo the il lavoro. water A intrecciare i cani. helps Intrecciare i cani. his job. E così Easy as a i sasi arremotano to weave e si continua il lavoro. Allora, water helps him to weave willow to make baskets. Oggi noi facciamo una drittata a mezzo alla paglia, a mezzo alle erbe, raccogli la melissa e ti fai una cosa, raccogli la...
Gianluca, io ci ho fatto impanare a suo fratello a Firenze, però ci ho detto basta, ma perché lui doveva fare il pane, doveva meditare nei cesti. Però mi ha fatto un barzì, sì, ma mi ha fatto un barzì di tutte forme pazze, proprio, cioè, non farà più di più. Come vedi che Gianluca è uno scienziato, no? Ma mi scusi, nel cucina come si chiamava non ci metteva il pane fatto? Certo, però c'è chi fa lievitare il pane. C'è uno chef a Firenze che è siciliano, delle mie parti, diciamo, che siracusano, che ha fatto proprio io gli ho preparato delle ceste Per dove lievitare. lievita il pane proprio, perché dà il sapore e la forma del pane. Ceste di lievitazione. Belle. Noi abbiamo degli elementi comunque bravi ovunque, inutile ai siciliani ne abbiamo. Poi in cottura vengono tutte queste striature. Sì, bravo. Questo lavoro mi piace, guarda che bello. Ci vuole una pazienza però. Non gli do pazienza, ci È vuole vero, ci vuole la pazienza. pazienza, io già non sopporto Tutto più, non sopporto. He loves Invece non making piace. baskets. Questo He è has a bello, lot of sì, patience. È bello veramente. Mette un po' di musica, vedi? È un lavoro rilassante. Sì. But of course you can relax during Ecco. E a casa the making of the baskets. Fino alle 8 io sempre seduto a fare queste cose. O preparare il materiale, spaccare per il fare i salati. tutto, sempre il lavoro. Quanto tempo ci vuole per fare un panareddo? Io non già basta. Wow, this is a long Per job. farlo, per preparare il materiale. Queste salate bianche si vanno a fare, si vanno a tagliare. Con tutta la scorcia, con tutta la corteccia, scioglievare una a una. E poi si mette a muovere e poi ci vuole un lavoro enorme. Il lavoro inizia dalla raccolta del materiale, dalla ricerca, dalla raccolta del materiale, poi si pulisce e finalmente poi si inizia l'intreccio. Ora devo andare a fare di cristiano, che andare a fare queste cose, So the process is very long because before he need to collect the materials to make them, and then he needs to work at least 2 days to realize one basket like this, for example, or this. Oh, I forgot to show you also our beautiful red onion. The red onion is sweeter than the white, and that's the reason why we prefer to use this kind of onion. Look at this beautiful handcraft. Rossella, Yeah. se tu mi spogli per i caglianci, se io ti piace tu mi mangi. E che cos'è? La cipolla. Se tu mi spogli i chianci, no? Se io ti piace mi mangi, o no? This is a proverb or is Indovinagli che si sono your... inventati Tu inventarsi questo tu? L'indovinello. Indovinello is guess. Non mi ricordo. Indovinello come si dice? Guess. Guess it. It's a job. Io non so parlare manco l'italiano, pensiamo It's a un... joke. Ma non è un gioco proprio. Pensiamo. So if you... Se mi spogli, quindi if you dress up me, se mi spogli, morrisci al re. Se mi spogli vire caglianci. Ah, se ma io ti if pia- you dress up me, you will going to cry. Se io ti piace tu mi mangi, no? If you like me, you will hit me. Perfetto, perché gli indovinelli erano sottintesi leggermente, belli perché proprio erano la maggior parte, poi non tutti. Però era questo proprio il gioco di... e si mettevano attorno alla conca in inverno e se li raccontavano. Proprio belli. Oppure Yauta, faccia lumari, Niuro Yanga sempre a fumare. Cos'è? E prima fammela capire. Yauta, alta. So, tol Faccia lumari, overlooking the sea, nera o bianca sempre a fumare. black or Con la white. neve o con la pietra nera bella è l'Etna, no? Noi abbiamo una Ah. montagna che è bellissima, no? This is the Ed è beautiful una signora che fuma nella Mount pratica che fuma. Etna. The highest active volcano in Sicily, in Europe, sorry, yes. And you can see Etna from Petralia Soprana.
Che si vede da qui benissimo, sì. Aspettate, la vediamo. Sto improvvisando. Tu ora Nuvole permettendo. la tiri? Non so, vedi come mi tratta? Vedi, mi tira Da le cose lì? in faccia. Nuvole permettendo, dalla sua finestra si può vedere. Prima bisogna vedere se si vede. Perché se ci sono certo. le nuvole. Mi pare che oggi non si veda. Posso fare un passaggio. Allora, 1, 2, 3. And so this is how people spend their free time in winter. Che le case sono? Per fare vedere. Vedi tu. Tanto vediamo se si vede. Esatto. Da lei è più alta, quindi si vede. Giorno e notte vai brillando. Con le stille vai cantando. Sento ciauro di gelsomino, davanti alle tue bellezze io manchino. Che lei cos'era che faceva notte e giorno? Ma andava brillando. Una bella ragazza notte e giorno va brillando, no? Notte e giorno vai brillando, con le stille vai cantando. Sento ciauro di gelsomino, davanti alle tue bellezze io manchino. Giuseppe, oggi che ne fa mangiare? Allora, Vorremmo dire che cosa andiamo a preparare dopo? prepareremo un pesto, a parte la degustazione di prodotti locali che ci forniscono, quindi ci hanno fornito poi i fornitori proprio del paese, tipo il bar Aspromonte, che ci dà lo sfoglio tipico. Lo sfoglio praticamente è una torta tipica qua delle Madonie. It's like ed è a salty cake. Sì, salty cake, ed è fatto con una frolla alla marsala, and inside, quindi con un ripieno di cioccolata, confettura di zucca, cannella e tuma fresca. You fill with Tuma chocolate? Tuma chocolate and cannella, Cinnamon? and e la zucca, sì, marmellata di zucca, quindi una confettura di zucca. Io la definirei una cassata al forno, però non c'è la ricotta, ma c'è la tuma, ecco. So it's like a cassata cake, but today you will learn us how to prepare a typical Sicilian pesto, right? Yes, tipo un Sicilian pesto. I can wait because I'm very hungry, Giuseppe. So see you later. I think at 1 p.m. more or less. Yes, 1 p.m. yeah. Okay, see you later. See you later. Scusa, col telefonino in mano mi hai preso, scusami. Allora, vedi, ora sto facendo le pareti io con le canne selvatiche da fiume. Sto facendo. Vedi? Poi gli do il colore giallo. Poi l'intreccio, vedi, è un percorso semplice. Alle 12 Una bella carusa cammina una cazza, tutti ad aleno sotto la speranza. Tutti vi ridono e escono pazza. Ma se lo sole ama la luna, sti tribasoni a ida cirona. Non mi avvicino per non te squagliare, sta storia d'amore la faccia durare. Il tappeto di mare con l'ondo so errare, allo sole e la luna la fanno passare. Il sole e la luna sono sempre innamorati, si guardano ma non si toccano perché se il sole tocca la luna la scioglie, la squaglia, no? Quindi è sempre una bella storia di chi dico mamma mia, sembri lontano a tagliare, Sembri di lontano ma non ti avvicinare. Io cammino locco, la taglio ma non la tocco, no? Grazie Claudio. Grazie a te Rosella, sei bravissima. And thank you for this beautiful gift. I want to share with you my beautiful gift. Look at this. Is handmade? Yes. What do you think, guys? It's good for me? It's beautiful. Dai, io gli faccio un It's botta not mano, easier guarda, to do this because No. it is A long small. work. It takes a long. Tra poco iniziano l'altra fase del lavoro. A Monica, come siamo combinati? Stiamo in avanti o andiamo lenti, mister? Avanti. Ora stai venendo
la partenza, questa, cioè, questo mano, questo, ora questo invece lo faccio partire da qua, questo mano. E ci metto gli sandwich. Uno, due. Uno e due. Uno e due. Dopo molto che lo faccio questo sistema, se ben riesce. Ecco, ora continuo. E io Casugno. Sì, ora continuo. I nostri amici a lei aspettano. L'intreccio dei canti. Questa esperienza l'abbiamo già vissuta. Abbiamo aspettato molto la casa. In the meantime, guys, don't forget to share this live broadcast with your friends and invite them to follow us. And don't forget to visit our new website, bestthingstodoinsicily.com. Vedi se allora faccio il bordo, guarda. Questo è il bordo, la chiusura. In sostanza, guarda qua. Comincio a intrecciare. Metto una dose di meno. Sì, no, non sto mettendo tante perché è piccolo, quindi sennò poi viene troppo grosso. È un intreccio, vedi? Gli dà forza, gli dà estetica, si vede? Poi con le gambe io mi faccio pressione, mi faccio, vedi? How many skills you need to make this? Vedi? Bravissimi! I'm very proud of you guys! Grazie. Rossella, tu che stai facendo? Non ti fa a birra, vedremo Rossella che fa. Sto facendo un cestino per la tavola di Liana, così poi ci metterà le mandorle per gli aperitivi. So, to contain the almonds. Ora andiamo da Ikea e ci mangiamo pure il polpetto di Ikea, va. Sono 42 minuti. Ah, ok. Si vede bene? Io ho problemi di... Sì. Ok, continua che stiamo almeno di 30 secondi in ritardo. Masso, ci siamo, Masso? Sì. Madonna, il telefono. Scusate, prendo il telefono perché sennò... Tinder. Tinder, dove sei? Aspetta, la fontana dei Quattro Cannoli dov'è? È lontana, ma è in piazza? No, lei è vicino alla chiesa madre. Sì. Alfredo, lei quando ha cominciato a fare questo travaglio, allora era un picciriddu praticamente. 10-12 anni. He was 10 years. Ora non è che facevo più queste cose. La posizione Quando lavoravo, quando ero dopo in pensione, sono dedicato a questo lavoro. dai che puoi venire. Io faccio un sacco di lavoro. So when he started this job, he was a child, only a child. E suo padre lo faceva pure questo lavoro. Also his father, of course, used to make this wonderful job. And I really want to thank this man because here in Sicily a lot of ancient traditions. We are losing a lot of traditions, a lot of
authentic experiences. And so this is very important for us because it's difficult to find people that can do this, that can still do this. Sti panari hanno fatto un giro rumunno, giusto? Hanno girato tutto il mondo, no? Tu ispe che spaccafunno. Hanno girato. Sono arrivate in Nord Italia, a Cremona, a Roma. Their baskets, of course, are shipped all around the world. Grazie. Grazie mille. Guarda Claudio, guarda che. Look, Claudio. They are fighting. Look at me, Alfredo say, look at me, Claudio. Claudio, look, Alfredo, please. Allora. He teaches you how to make baskets. Allora. Vedi tu mano? Sì. Da parte di che? Sì. Questo invece lo sapete giocare. Bravo, perfetto. Guarda questo qua. Guarda. Che tu mi manda la collezione? Ora un breccio. Ora come gira ancora ci faccio attenzione a brecciare. Brigatevi che sta arrivando la pioggia. Alfredo, say Claudio, the different make for your job. The young generation and the old generation meet today. Io picciotto. Sì. The young chef and the ancient chef, old chef. Guarda che c'è che faccio vedere il giro del buon. Fatto un barbecue con la mia faccio vedere. Il barbecue. Ma senza vino non si travaglia. Claudio, you are Raffaella, perfect. aiutami Right, tu. yes. We Aiutami need. tu, perché lei mi ha viziato quando siamo con lei. But what Con you lei si prefer? beve, 2 al litro io faccio. What you prefer, the red wine or white wine? Claudio, Ora Rossella, lei la. Claudio, Mi dica lei. what you prefer, red wine or No, white ma io wine? sto scherzando, io se bevo poi comincio a litigare con lui se bevo. Okay, Concorrenza. I think it's better than red wine. No, no, io bevo, io scherzo, ma io bevo. Sono loro che non capiscono, non sentono. Non sentono proprio. Perché io. Today is very strange, guys, because I want to share with you the sky. You can see the sky. It's very blue, but it's raining. So today is a crazy day. Maybe because of you, Claudio, because a lot of people say that you are a little mad, so... Aspetta Rossella, io non capisco manco l'italiano, penso sapessi a capire l'inglese. Traduciamo, forza, aiutami. Ti rissi che oggi chiovi cosuli, com'è possibile? Forse sto tempo è antichia pazzo come Mattia. Sì, siamo tutti pazzi nella Sicilia, infatti come si dice muovete fermo, cioè dice oh muovo segno fermo, muovete fermo, chiovere con il sole, insomma, cioè, io ci tagliate cioè, How we can translate this proverb, muover fermo? So you try to move yourself, but you have to stay stop. No, no, la Sicilia è bella perché questa... Scusa, prego, io parlo sempre, ciao. Sicily is a beautiful place to visit. It's a beautiful place to stay. A Cammaratisa, tisa a Cammaratisa. And people. And of course, we are praying the European Commission could open as soon as possible the borders. Because, guys, you know, every day I want to cry because it's so difficult for us. We cannot host you at this moment, and so finger crossed. We hope to meet you as soon as possible, to hug you. Però dovete sapere che la femmina siciliana è come nera,
Cioè fa tutta la parte che è vittima, ma i lignate che scippiamo ne sono pari sempre. Claudio, che faccio? Fai un saluto a Gianca, Carnice Italiano. Ciao Gianca, ti voglio bene, ma sai quanto mi manchi oggi? Ma perché non ci sei? Un sì, un t'ammucciato. Ha scippato colpa, vero? Hai scippato colpa, Ma sai. hai capito subito. I catini ci misi. I catini, ma ti rendi conto? Io ti sto attento, dai. Ti difendo io, tranquillo, già scippai magari io. Ti difendo io, ti difendo. Mi manchi tanto, dai. Ti aspetto a Sarausa. Yes. Yes. We promise you. Promessa, promessa. At the end of July or in August, we will visit you and we will spend one day together. Sto cestino quindi come a me, tutto sommato. Però la cosa più bella, ripeto che mi hanno insegnato all'istituto d'arte, quando una cosa ti viene scammata è un'opera d'arte. Sempre, infatti grezzo d'autore, perché grezzo d'autore? Perché è la scusa più bella che uno può, no? Che ne pensate? Grezzo d'autore. E allora picciotti belli, ora oggi continuati e poi noi oggi ne vedremo un'anticchia. Se nel frattempo vuole vedere il percorso, Perché per fare venire tutto, regola tutto perfetto. I think that we can stop this live broadcast here, but we will see more or less in 1 hour because at 1 p.m. I'm going to show you how to prepare the Sicilian pesto. So see you at 1 p.m. for the second live broadcast. Now we have to say all together love, hugs and kisses from Sicily. So, Ma vieni qua, ma io mi trovo quando ste carose, chi ti fate? non ne siete, fammi pigliare un panaretto. Vieni qua, i panaretti, Chiedo un bello panaretto. Aspetta per i piccini di scemi. So, see you at 1 p.m. See you. Italian time. Ciao! Ciao! picciotti! And kisses Ciao from picciotti, Sicily. picciotte! Ma senza vino ciao però non cala! Cioè,